Bilba è il titolo del tema e nello svolgimento trovi 5 bagni crema. Esiste un bagno crema per ogni tua esigenza e se cominci a usarli noti già la differenza. Se sei un po' giù di tono e vuoi ricaricarti, con Bagno Crema Energy sei pronta per un party. Se sei molto stressata e hai avuto qualche grana, aggiungi nella vasca camomilla e valeriana. Dimentichi lo stress, l'ufficio e pure il fax. Se affondi fino al collo in Bagno Crema Relax. Se vuoi sentirti in linea e molto seducente, rassoda tutto il corpo in Bagno Crema Snellente. Ci sono alghe marine ed anche ipocastano e poi ti starà a largo quel tuo stesso asciugamano. Se hai l'idromassaggio c'è un fluido speciale, si chiama Idromax e per il corpo è l'ideale. Se tu lo preferisci c'è anche senza schiuma e uscita dalla vasca sei leggera, sei una piuma. Bilba di Cadei, senza di te come farei? Bilba di Cadei, ma l'ha provata pure lei. Bilba di Cadei ed il tuo corpo è sempre ok. Bilba di Cadei ed il tuo corpo è sempre ok. Ciao! Morte è il nome di una località turistica americana nota per l'alto tasso di omicidi a scopo di rapina. Ola. Sentiamo Roberta, la dea dell'amore. Il concerto più lungo del pianoforte ha avuto luogo in Australia nel 1982. Il pianista David Scott ha suonato ininterrottamente per 50 giorni e 12 ore. Mary, sentiamo la tua notizia. Nel corso della loro vita, i coniugi Rabel di New York si sono sposati con riti diversi ben 52 volte, stabilendo un record. E Antonella? Nel 1979 una squadra di impiegati inglesi ha spinto un letto a rotelle per 5.204 chilometri. Allora Mattia, hai scoperto qual è la notizia falsa? Sono tutte un po' strane, Queste sono tutte un po' strane. Un aiutino? Un aiutino. Vai un po' per esclusioni. Quali sono quelle che ti sembrano più assurde? Però in effetti non ce n'è nessuna veramente assurda. Ma secondo te la Valle della Morte a cosa ti fa pensare? Potrebbe essere veramente il nome di una località turistica dove ci sono tanti omicidi e tante rapine? Allora, Prova. la prima. Beh, guarda Mattia, se non avessi indovinato, guarda, saresti stato veramente... Grazie. Guarda, ti ho aiutato tanto, ti ho aiutato tantissimo. Hai vinto Io non vivo senza te, il disco di Pamela. Grazie. Mattia, che vuoi, il compact o la cassetta? La cassetta. Ok, perfetto, non c'è problema, dimmi. Mi scrivi? Ti scrivo, sì, ti scrivo. Va bene, grazie. Ciao. Saluta la seconda C della scuola Maida di Cassavio. Non si possono fare i saluti, Mattia. Va bene. Va bene? Ciao, Grazie. ti saluto, ciao. Ciao. Parliamo di linea di corpo e di una dritta per perdere, cioè per modellare la linea mentre ci facciamo il bagno. Esiste della Bilba Verde il bagno crema snellente, è un bagno crema particolare perché ci sono dentro alghe marine ed ippocastano. Questo è proprio l'ideale per pensare alla linea mentre siamo nella vasca da bagno, perché è snellente e rassodante. Quindi proprio non pensiamo soltanto alle diete stressanti, alla palestra, possiamo pensare alla nostra linea dentro la vasca. Piccolo balletto. Pronto, chi parla? Ciao, sono Daniela. Come? Daniela. Daniela, ciao, quanti anni hai? Ciao, 19. 19 anni, Daniela, giochiamo che abbiamo poco tempo. Ok. Allora, sentiamo subito Roberta. Roberta? Sì, eccomi. Gli Abramo Lincoln assassinati sono stati due. Uno era il presidente degli Stati Uniti d'America, l'altro suo nonno. Lucia, che cosa ci dici? Ecco. Giovanni Tenorio è il pubblicitario che ha creato la festa di San Valentino. Marzia? All'inizio, nel frisbee, come racchetta si usava uno stampo per torte.
Micaela. Il prezzo più alto mai pagato per un violino è di ben $1.700.000. A questa somma fu venduto uno Stradivari. Allora Daniela, dai su, è facile Daniela, qual è la notizia falsa? Il primo. La prima? No, hai sbagliato, non hai vinto il disco di Pamela. La notizia falsa era la seconda, perché Giovanni Tenorio è il nome completo del più grande seduttore della storia, il famoso Don Giovanni. Hai perso. Vabbè, fa niente. grazie. Come fa niente? Ti perdi il disco di Pamela, io non vivo senza te, un successo strepitoso in tutti i negozi di dischi. Quindi guarda, ti conviene comprartelo perché non puoi perderlo. Ma l'ho già fatto. Ah, vabbè, allora ascoltatelo tanto. Ok. Ok? Ciao. Ciao, ti saluto. E parliamo ancora della cura del corpo, del bagno, il piacere del bagno che può essere ancora più piacere con la linea verde Bilba. Oggi parliamo ora dell'idromassaggio. Esistono due tipi di bagno per un idromassaggio. C'è Hydromax, fluido speciale con schiuma intelligente, cioè una schiuma che si forma e che piano piano si rompe, quindi non esce dalla vasca e non danneggia l'impianto. Questa va usata a getti d'aria spenti. Per invece l'idromassaggio proprio a tutto volume, con i jet d'aria a tutto volume, c'è Hydromax senza schiuma, proprio un olio leggerissimo che fra l'altro contiene edera. Pronto? Ciao. Ciao, chi sei? Francesca. Francesca, ti sento qui come se fossi vicino a me. Sì. Quanti anni hai? 16. 16 anni, Francesca. Sai giocare, no? Sì, sì. Giochiamo? Va bene. Va bene. Allora sentiamo Patrizia che ci dice. Patrizia. Il più lungo corno Ti alpino. sembra questo il modo? Stavo facendo la doccia. Sì. Il più lungo corno alpino misura 47 metri. Arianna. La parte del corpo meno sensibile è il naso. Ecco, questo io ne so qualcosa, ma non è vero. Vanessa. Il più grande acquario del mondo si trova in Florida e ospita 3.000 pesci diversi. Barbara. Lo spaventapasseri più alto del mondo si trova in Canada e misura ben 31 metri e 56 centimetri. Anche tu però sembri uno spaventapasseri oggi, devo dire. Allora, hai indovinato? Non mi puoi aiutare? Guarda, è facile, Sì? Allora... Guarda, io ne so qualcosa, ma... Insomma... la seconda. Certo. Perché, come sappiamo, da Achille ci insegna, la parte più sensibile è il tallone. Quindi hai vinto. Olè! Cioè volevo dire la parte meno sensibile, grazie. Dicevo. Hai vinto, io non vivo senza te. Il disco di Pamela. E lo credo che sei contenta. Ti regaliamo il bellissimo successo di Pamela. Che vuoi, il compact o la cassetta? Il compact. E quello avrai. Ti saluto. Ok. Ciao. Ecco qua, come vedete sto salutando con le mani perché le mani sono importantissime, fondamentali. Ci sono delle creme Bilba che voi dovreste sempre tenere a portata di mano, nello zaino, nella borsa, da mettere su in ogni momento. C'è il classico, è una crema per le mani con burro, cacao, azulene e vitamine, con effetto schiarente, rinfrescante. Poi c'è quella per sia la pelle delle mani che per le unghie, perché non solo contiene burro, cacao e azulene, ma contiene anche la cheratina, quindi fa proprio le belle unghie, belle, resistenti, forti, non si spezzano. E poi Barriera, crema mani Barriera per le vostre mani di velluto. Piccolo balletto e poi non vi muovete da lì, Ops, mi cade tutto.